Ed eccoci ragazzi! Yeah! Angor! Angor! Oh cazzo! Arriva arriva arriva! ECCCOLO! BAST! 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 Vedi nel parchetto spaccio cocaina! Naggio Kula! Naggia Gardarella! Corra ancora! Dai cazzo! Faccio un ballo! Amato Sperisci! APS5 il 28 dicembre! Porco Dio! La vicina si affaccia nel mio lavandino! Oddio che bel po' Ciccio con iF di da la porta! Fammi un'Ace! Non ho visto ma... Trasporta! Isogi schianto! Non spaccio! Ma che intro è? Un intro con gli arvi ragazzi!